Se devi cambiare qualcosa, probabilmente ti tocca a ristabilire le regole. Parlando nel sonno di notte, sto impazzendo. L'ho scritto giù, ho letto ad alta voce, sperando che potesse salvarmi. Troppe volte. Il mio amore mi fa sentire come nessun'altra. Lui non mi ama, quindi dico a me stessa. Non rispondere al telefono. Lo sai che sta chiamando solo perché è ubriaco? È solo. Non lascialo entrare. Dovrai buttarlo fuori di nuovo. Non essere sua amica. Sai che ti sveglierai nel suo letto di mattina? And if you're under him, se sei sotto suo controllo, non ti liberai di lui. I got new rules, ho nuove regole. I count them. Li conto. I got to tell them to myself. Devo ricontarle, devo dirle a me stessa. Continuo a provare, andare avanti. I push myself forwards. E lui continua a riportarmi indietro. He keeps pulling me backwards. Nowhere to turn. Nessun via di uscita. And now I'm standing back from it. Ora sono lontana da lui. I finally see the pattern. Vedo finalmente lo schema. Non imparo. Non imparo mai. Infece. Infece. Se vuoi imparare, beh, è possibile. Se vuoi imparare l'inglese, è possibile. Basta aggiungere un po' più ascolto. Ascolto, ascolto. Anzi, un po' più. Tanto ascolto. Tanto parlato, pratico. comprendi quelle frasi, ripeteli, modificali. Per te è pratica. Yes, you can. Si si può. Si può. My name's Nick. This is the English lesson. She's Dua Lipa. Ciao for now. Alright. Thank you very much. Ohhh... You can see losos of our friends at Educate and creation.